Presente. Presence. Io credo. Ich glaube. Tu credi. Tu glaubst. Lui crede. Er glaubt. Lei crede. Sie glaubt. Noi crediamo. Wir glauben. Voi credete. Ihr glaubt. Loro credono. Sie glauben. Il participio passato del verbo credere è creduto. Geglaubt. Creduto. Geglaubt. Passato prossimo. Perfetto. Io ho creduto. Ich habe geglaubt. Tu hai creduto. Du hast geglaubt. Lui ha creduto. Er hat geglaubt. Lei ha creduto. Sie hat geglaubt. Noi abbiamo creduto. Noi abbiamo creduto. Wir haben geglaubt. Voi avete creduto. Ia habt geglaubt. Loro hanno creduto. Sie haben geglaubt. L'imperfetto. L'imperfetto e il passato remoto vengono tradotti dal preteritum. Io credevo. Ich glaubte. Tu credevo. Du glaubtest. Lui credevo. Lui credevo. Lui credeva. Ea geglaubt. Loro credevo. Loro credevano. Sie glaubten. Futuro semplice. Futuro eins. Io crederò. Ich werde glauben. Tu crederai. Du wirst glauben. Lui crederà. Er wird glauben. Lei crederà. Sie wird glauben. Noi crederemo. Wir haben glauben. Voi crederete. Ihr werdet glauben. Loro crederanno. Sie werden glauben. Futuro anteriore. Futura zwei. Io avrò creduto. Ich werde geglaubt haben. Tu avrai creduto. Du wirst geglaubt haben. Lui avrà creduto. Er wird geglaubt haben. Lei avrà creduto. Sie wird geglaubt haben. Noi avrò creduto. Noi avrò creduto. Noi avrò creduto. Il condizionale presente e il congiuntivo imperfetto vengono tradotti dal conjunctiv 2 Io crederei, ich glaubte Tu crederesti, du glaubtest Lui crederebbe, er glaubte Lei crederebbe, sie glaubte Noi crederemo, wir glaubten Voi credereste, ich glaubte Loro crederebbero, sie glaubten Imperativo, imperatif Credi, credi tu, glaub Crediamo noi, glaubem wir Credete voi, glaubt ich Credano loro, glaubens sie